il casco non ci riesce non c'è modo come faccio a lattere e ma per poterla accendere e spegnere quando mi pare sono quelle del casco eh si si questa è una notte un po' partito da amatori è così è ehi sveglia guarda qua voglio di fare niente e guarda che ti ho ripreso